Nell'episodio precedente Oh no! Cosa è successo? Abbiamo un problema Le Jellies, prendiamole tutte! Ecco! Va bene! Va bene! No! Aspettate! Non correte! No! Hanno preso la macchina di Fancy! Dobbiamo catturarle! È in fretta! Oh no! Che disastro! Venite qui! Jellies dispettose! Fermi! Fermi! Perfetto! No! Fermi! Jellies, venite qui! Ottima frenata! Ma devi allenarti ancora un po'! A dopo! La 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 la! Anna! Ehi! Cosa fate? No! Quello mi serve! Attente! Le mie palline! Tornate qui! Il microfono! i nostri ciocotti scusateci, sono le nostre lacrime sono scappate da tutti i frutti beach lacrime? cosa? non piangete, vi riporteremo i giochi andiamo a catturare quelle jelly mamma mia ma che sono scivolose dobbiamo riuscire a prenderle ma come? idea la gelatina ha funzionato alla fabbrica forse troviamo qualcosa di simile anche qui il moccio di Sasha? no, la gelatina di Connie più zucchero e succo ancora un pochino penso sia pronta sarà abbastanza appiccicosa credo di sì forza bebè, appiccichiamole stanno scappando veloci oh no, la gelatina non funziona oh oh, qui si mette male, bebè riparatevi sono fuori controllo cosa facciamo? beh, ora di sicuro si calmeranno state scherzando? perché avete messo il ciuccio? ma che forza sembra un aspirapolvere ma sì ora vieni succhio sta funzionando forza Lizzie, ci sei quasi già li scatturate ecco qui perdonateci non sapevamo fossero così monelle grazie bebè ehi, cosa facciamo con loro? tutto tranne liberarle e se le congelassimo? no, poverine dobbiamo riportarle a tutti i frutti beach vengono da lì sì, mi manca il profumo di fragola eccoci di nuovo qui e adesso? dobbiamo liberarle ma no non ho intenzione di rincorrerle di nuovo penso che abbiano imparato la lezione vero, Gelli? su, forza lasciali andare su quell'albero nascono delle collane e su quello nascono dei dolci le nostre Gelli Screa non ci chiamiamo adoro quest'albero posso piantarlo nel mio giardino? sa di arancio adoro tutti i frutti beach anche con le Gelli grazie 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 grazie